Dare la parola a Pierluigi Adami del Comitato Scientifico Nazionale per il Comitato Nazionale Referendario Sì per fermare il nucleare. Grazie Pierluigi. Allora, vi dico una storia, che è una storia giapponese, è una brutta storia giapponese, la conosciamo, è la storia di Fukushima. Però quello che vi volevo dire è che questa storia giapponese drammaticamente ricorda tanto certe storie italiane. L'unica differenza che c'è tra questa storia giapponese e certe storie italiane è che noi per fortuna dal nucleare ne siamo usciti nell'87, ma questa è davvero l'unica differenza. Molti pensano che il disastro di Fukushima sia dovuto al terremoto e al successivo tsunami. Bene, io vi dico, il disastro di Fukushima è stato dovuto a un sistema di connivenza e complicità che in Giappone si è instaurato in tutti questi anni, creando una cricca di governo per cui chi doveva controllare e chi doveva essere controllato in realtà facevano parte dello stesso sistema. Questo sistema è quello che ha coperto in questi anni tutti i problemi tecnici enormi che erano stati denunciati fin dal 2000 a Fukushima, e questo sistema ha continuato a perpetrarsi e andare avanti per difendere e tutelare gli interessi economici della TEPCO. Questo è il problema di Fukushima. Nel 2000 era stato denunciato da un ingegnere americano di origine giapponese che nella centrale di Fukushima c'erano delle rotture nel generatore di vapore. Che cosa è successo? In un paese serio l'Agenzia per la sicurezza nucleare sarebbe immediatamente intervenuta con dei tecnici indipendenti, controllare la centrale. L'agenzia invece ha invitato la TEPCO a fare i suoi controlli e ovviamente la centrale è andata avanti. Nel 2002 la TEPCO è stata accusata dalla magistratura giapponese per aver manomesso i dati di manutenzione delle sue centrali, un fatto che per quanto riguarda il nucleare è un fatto gravissimo. La TEPCO aveva dichiarato di aver sostituito delle parti dei componenti che non sono stati sostituiti, un fatto gravissimo, ci si immaginavano delle conseguenze, sono state fatte delle verifiche e la TEPCO ha continuato a esercitare il servizio nelle sue centrali. A febbraio del 2011, un mese prima dello tsunami del terremoto, l'Agenzia per la sicurezza nucleare e l'ente di regolazione giapponese aveva prolungato di altri 10 anni la vita della centrale di Fukushima, che aveva già raggiunto i 40 anni di vita. E che cosa è successo? È successo che uno tsunami ha invaso la centrale. Bene, il muro protettivo della centrale di Fukushima era di 5,4 metri, lo tsunami è stato di 14 metri di altezza. E dire che il Giappone fosse un posto sismico mi pare che fosse universalmente noto, e forse non è a tutti noto che nel terremoto del 1908 in Italia, quello che ha distrutto Reggio Calabria e Messina, l'onda del maremoto fu un'onda alta 13 metri, quindi l'Italia è un paese sismico altrettanto quanto il Giappone, ed è altrettanto insensato in questo paese fare centrali nucleari senza avere le condizioni tecniche per proteggerci veramente e rendere veramente sicuri questi impianti, che sicuri non possono essere. Ma qual è stata la ragione per cui il Giappone si è arrivato a quel punto? La collusione, la connivenza. I dirigenti della TEPCO erano i dirigenti dell'Agenzia per la sicurezza nucleare, i dirigenti dell'Agenzia per la sicurezza nucleare diventavano dirigenti della TEPCO, si scambiavano reciproci favori, tutto per rendere sempre produttivi gli impianti raggiungendo il massimo profitto. Come sempre si è privilegiato il massimo profitto ai danni della sicurezza e dei cittadini. Questo è il risultato che è avvenuto in Giappone, e potete immaginare che cosa potrebbe accadere in Italia, un paese dove peraltro abbiamo forti inquinamenti di tipo mafioso e dove il sistema di cricche e di mafie di vario genere è un sistema purtroppo radicato. Lo dico con molto rammarico perché io amo il mio paese, io amo veramente l'Italia, vorrei che questo fosse un paese normale, ma purtroppo dobbiamo prendere atto che questo non lo è, e quindi potete immaginare un paese dove si affida l'Agenzia per la sicurezza nucleare a un medico, il professor Veronesi, che sostiene che le scorie non fanno male e che lui ci dormirebbe, le metterebbe sotto il suo letto.
questo dimostra quale grado di indipendenza e di autonomia avrà l'Agenzia per la sicurezza nucleare in Italia. Tutte queste considerazioni, aggiunte a tutte le altre sull'impossibilità dei costi, sul rischio, sulle storie radioattive, rendono il nucleare un'avventura fatta per far comodo e piacere a certe lobby energetiche e non certo ai cittadini che veramente in Italia non meritano e per questo devono andare a votare e votare sì ai referendum, e speriamo e ne contiamo che comunque si facciano al di là delle intenzioni di Berlusconi.